Allora, la nostra località, insieme con la località di Jesolo, transita attraverso un'unica strada, quindi è importante che questa strada venga rafforzata, che ci siano strutture per la mobilità adeguate, mobilità quindi anche ciclabile. Abbiamo investito in questi anni tante risorse, adesso bisogna che ci sia un investimento importante sulle strade. Io credo che siamo al punto giusto, nel senso che la progettazione è volta a eliminare quelle progettazioni, quelle ipotesi, quelle idee che non sono realizzabili, e quindi oggi abbiamo focalizzato l'attenzione su quell'intervento tecnico che è fattibile, cioè quello del raddoppio di via Roma Destra. Avevamo la sensazione, oggi abbiamo la certezza che è l'intervento da fare e di conseguenza andiamo avanti così, speditamente. Ovviamente la situazione è ferma da oltre 60 anni, adesso si è riattivato tutto dopo un silenzio assordante, dopo tanti anni di silenzio assordante. Finalmente abbiamo delle cose concrete su cui lavorare, anche su cui chiedere le risorse, che sarà il prossimo step. L'intervento riguarda la viabilità di Jesolo, ma arriverà fino a Cavallino. Ci sarà un intervento che riporta il ponte di Cavallino a 4 corsie, ponendo la viabilità ciclabile a lato, quindi a sbalzo sul fiume, e quindi sarà un intervento importante anche da questo punto di vista. Intervento su cui Cavallino potrà mettere anche delle risorse, ritenendolo un elemento importante, perché per i nostri residenti, oltre che per i nostri turisti, la viabilità è fondamentale.